Buona serata a tutti dall'ippodromo del Savio. Cominciamo la riunione di questa sera con i gentleman. La corsa a reclamare per cavalli anziani sono in 7 al via dopo il ritiro del numero 4. Andiamo a leggere lo schieramento con l'1 Turbine LP Matteo Zaccherini, 2 Panther Nord, Beppe Rizzo, 3 Tyron Grad, Monica Gradi, 5 Vegas Claudet, Mario Riaccarino, 6 Tomè dei Greppi, Lucia Pasqualini. In seconda fila 7 Ulisse LL, Andrea Orlandi, 8 Very Much MMG, Vincenzo Vitagliano. Scalano quindi di un numero Vegas Claudet e Tomè dei Greppi. Vediamo leggermente discosto Very Much MMG, che ha perso metri preziosi e parte molto lontano. Stacco della macchina, veloci Turbine LP e Vegas Claudet. Turbine LP respinge l'avversario che cerca posto in seconda posizione. Andrea Orlandi comanda Ulisse LL, ma Vegas Claudet si mette secondo davanti a Ulisse, intanto rompe nelle retrovie, fuori corsa Very Much MMG. 200 metri in 14-1 con in vantaggio Turbine LP davanti a Vegas Claudet, Ulisse LL, poi Panther Nord in quarta posizione, mentre rimasta al largo Lucia Pasqualini con Tomè dei Greppi, mentre Victory Grad chiude il gruppetto che arriva ai 400 in 29-4. Seconda curva sempre in vantaggio. Numero 8 Very Much MMG squalificato. Matteo Zaccherini col figlio di Igor Font, Turbine LP, che arriva ai 600 in 46. Tanto c'è movimento a centrogruppo con l'anticipo di Vegas Claudet che esce all'esterno, quindi guadagna una posizione lungo la corda Ulisse LL davanti a Panther Nord. Si va qui davanti alle tribune, 14-4, Matteo Zaccherini vuole far pesare la corsia esterna a Vegas Claudet, sta venendo bene a Ulisse LL, poi Panther Nord in terza posizione davanti a Tyron Grad, poi al largo sempre Tomè dei Greppi, il chilometro in 1:15,5, retta di là con Turbine LP in vantaggio, attaccato da Vegas Claudet e Ulisse LL, prende vantaggio il terzetto. Ancora tutto da giocare a 400 metri dalla conclusione, insiste al largo Mario Riaccarino con Vegas Claudet, ma Turbine LP per il momento l'ha respinto, con Andrea Orlandi che è indeciso su quale scia prendere, forse opta per quella di Vegas Claudet, ci prova dalle retrovie anche Tyron Grad, ma ormai è tardi, ultima curva passata in 15-4, di dentro Ulisse LL, all'esterno Vegas Claudet, ultimi 50 metri ancora Turbine RP, Ulisse LL di dentro e sul palo 3 cavalli su di una linea, probabilmente Ulisse LL e Andrea Orlandi battono tutti di dentro, ma l'arrivo è da rivedere perché sono molto vicini i 3 cavalli. Ulisse LL ha guadagnato una preziosa posizione al passaggio per l'uscita all'esterno di Vegas Claudet, ha seguito i 2 duellanti e in retta d'arrivo vediamo sul palo, sì, Ulisse LL vince con Andrea Orlandi questa prima da Cesena. Il training è quello di Massimo Chiarini per Ulisse LL, che ha sfruttato il duello fra Turbine LP e Vegas Claudet e le ha battuti tutti di dentro. Rivediamo la retta d'arrivo, la quota in chiusura per il figlio di cronometro è di 11,76, mentre attendiamo il giudizio del giudice d'arrivo per il secondo posto, probabilmente Vegas Claudet, ma i due sono molto vicini. Aspettiamo l'arrivo ufficiale.